Ora cavo un bel moretto provato qua sulla piana della crocina, abbiamo aspettato però sinceramente si sta cominciando a pensare di trovare qualche fungo, l'ha trovato la bruna, è anche bello apparbicato, questa foglia mi dà noia. Diceva un bel moretto, chiamalo un bel moretto, queste sono le 4 mori, guardate qua, è talmente peso sarà minimo minimo e 3 e mezzo.